Un benvenuto da Heavy Metal Heaven. Oggi ci occupiamo del primo full length di una band norvegese che modernizza hard and heavy classico con una gran bella attitudine. Se si nomina la Norvegia in ambito rock duro, a chiunque verrà in mente il black metal. Più smaliziati potrebbero anche pensare alla piccola ma importante scena progressive del paese o magari alle commistioni tra i due. Tuttavia sarebbe riduttivo limitare la scena norvegese a due generi. La nazione scandinava ha prodotto negli anni gruppi validi anche con sonorità molto lontane e insospettabili, come nel caso dei Glasgow Kiss. Nati nel 2020, a dispetto del nome, in quella stessa Bergen, patria di alcune tra le più celebri band black metal norvegesi, suonano però tutt'altro, come dimostra Down in Flames. Primo full length del gruppo dopo l'EP Fury nel 2022, si gioca tutto su una versione modernizzata, ma non troppo, del tipico hard and heavy, con un'anima più spostata sul lato rock. Si esprime a volte con melodie espressive, profonde, altrove con energia festaiola o con una potenza più moderna, a volte persino di influsso alternative. Anche la componente metal però non è secondaria. Indurisce la musica dei Glasgow Kiss sempre o in maniera ispirata all'epoca d'oro o in senso più attuale. Il tutto è inoltre corredato dalla voce eclettica di Charlotte Marlene Midtun, capace di svariare dalla dolcezza allo scream, adattandosi molto bene ai vari registri proposti dalla band. In effetti, nonostante la formazione recente, i Glasgow Kiss sembrano già avere idee molto chiare. Al netto di qualche fisiologica ingenuità, il gruppo riesce a dire la propria in maniera personale, un fatto non banale oggi in generi come l'hard rock e l'heavy metal. Merito non solo delle loro tendenze moderne, lontane dall'eccessiva nostalgia verso il passato di tanti altri nello stesso genere, ma anche di un'attitudine fresca, esuberante, personale. Esce fuori lungo tutto Down in Flames, sia nei momenti più scanzonati ed energici, sia in quelli più profondi a livello emotivo. Da questo punto di vista, i norvegesi sanno davvero bene come dosare i tanti elementi del loro suono, in un ottimo equilibrio tra vecchio e nuovo, tra melodia e potenza, tra sensibilità e attitudine ribelle. Un risultato raggiunto anche grazie a una consapevolezza e una bravura di scrittura ben al di sopra della media dell'hard and heavy odierno. Queste premesse danno vita a un disco con qualche pezzo meno valido, ma anche moltissime tracce ottime, come la title track. Si segnala per il ritornello molto catchy nella sua malinconia, crea un bel contrasto con la parte principale, invece più estroversa e divertente, e col finale energico grazie anche a Midtune. Oppure potremmo citare The Wall, canzone diretta e potente per lunghi tratti. Accumula tensione poi liberata negli espressivi, sentiti refrain, ancora una volta molto orecchiabili, ma anche con la giusta grinta. Il segno opposto è invece One Last Time, power ballad molto classica ma non per questo banale, anzi. Al suo interno, guidati dalla cantante, i Glasgow Kiss sono capaci di esprimere un gran bel sentimento. I picchi del disco sono però Forsaken e Put the Blame on Me. La prima possiede un dinamismo ammirevole che incalza nelle strofe e non abbandona neppure i ritornelli, molto più melodici, quasi dolci, ma al tempo stesso risoluti e determinati. Ancor di più lo è l'energica sezione centrale, breve ma intensa, un coronamento per il brano. La seconda in chiusura fa persino meglio, ricalca l'hard and heavy anni 80 più seducente, ma senza mancare del tocco della band scandinava. Tra ritornelli antemici, strofe inesorabili, tratti più moderni come il pesante finale e altri persino prog, è davvero una chiusura col botto per il disco. Il risultato di tutto ciò sono 34 minuti che volano in un lampo, densi di sostanza e di ottimi spunti. C'è da ammettere che alcuni dettagli sparsi in scaletta fanno pensare che i Glasgow Kiss abbiano ancora margini di miglioramento per quanto riguarda il creare musica ancora più catchy e focalizzata. Ma se anche rimanessero su questo livello non sarebbe un peccato. Down in Flames è un esordio consistente e ottimo che può fare la felicità di chi ama l'hard rock e l'heavy metal e magari è stanco delle solite sterili copie derivative. Se lo sei e se riesci ad apprezzare ciò che questi generi hanno prodotto anche dopo il 1989, ti consigliamo i norvegesi con calore. Voto di Heavy Metal Heaven 84 su 100. Per oggi è tutto, ti abbiamo attirato verso la musica del gruppo norvegese? Diccelo nei commenti, oltre a mettere like e condividere la recensione. Ti invitiamo inoltre a iscriverti al canale e ad attivare la campanella degli avvisi per non mancare neppure uno dei video che pubblichiamo ogni settimana. Infine seguici su Instagram, Facebook e Pinterest. Al solito trovi i nostri link qui sotto. Ci vediamo la prossima volta!